Nicola e bentornati sul canale. Sono a Tarifa, sono nel punto più meridionale dell'Europa continentale. Alle mie spalle c'è l'Africa, oltre allo stretto di Gibilterra, e sono qui con la mia tenerella, ma con anche un'altra moto e un'altra persona. Ce l'ho fatta, in questo viaggio sono riuscita a convincere la mia migliore amica. Lei è una fantastica viaggiatrice, ha girato il mondo con uno zaino in spalla, in solitaria, ovunque, senza paura, senza temere nulla, e questo è il primo viaggio che facciamo in motocicletta insieme. Ma non è solo il primo viaggio in motocicletta che facciamo insieme, è anche il primo viaggio in moto per lei. E alle mie spalle c'è la Tenerella, la mia Tenere 700, l'XSR 700 e adesso vi presento Gwendalina. Ciao! Non è stato un inizio facile, sicuramente è stato un inizio pieno di entusiasmo, ma le prove dell'eroe, quasi tutte le prove del motociclista le abbiamo affrontate e siamo qui dopo circa 2400 km di viaggio. Godetevi il viaggio anche voi! Se i miei video vi piacciono, lasciatemi un mi piace, commentate qua sotto, condividete questo video con i vostri amici, iscrivetevi al canale che per me è molto importante. Ma adesso andiamo avanti, il viaggio prosegue. Siamo sopra Tarifa, 10 km dalla spiaggia, e per cui adesso abbiamo 80 km qui da Tarifa, ci fermeremo a Playa de Bologna, che è stupenda, e poi proseguiamo verso la prossima destinazione. A fra poco! Benvenuti a Cadice, città fondata dai Fenici, si dice sia la città più antica del mondo occidentale. Qua ci troviamo nella piazza principale San Juan de Dios. Vi ricordate quando vi dicevo che Tarifa è la capitale morale del vento, ma che un'altra è la vera capitale del vento? Ecco, questa è Cadice e qui soffia talmente tanto vento durante tutto l'anno che persino il sistema sanitario nazionale spagnolo riconosce e copre parte delle cure legate a vere e proprie patologie collegate a questo vento fortissimo che soffia tutto l'anno e a cui gli abitanti sono sottoposti. Oggi siamo fortunati perché soffia un po' di vento ma molto poco. Siamo al mercato centrale di Cadice. Mangiare al mercato centrale delle città è un'esperienza assolutamente da fare. I ristoranti che vedete qui attorno utilizzano il pesce invenduto della giornata al mercato, quindi il pesce freschissimo che viene cucinato immediatamente. La differenza forse rispetto a Barcellona, rispetto ad altre città come magari Valencia, è che qua veramente si respira un'atmosfera autentica, molto locale. E adesso noi andiamo a mangiare. Queste sono le tortillas di gamberetti. Siamo in Havana? No, siamo a Cadice. Ma Cadice viene chiamata anche la Havana de Spagna. Dal porto di Cadice partivano infatti quelle imbarcazioni che portavano le persone oltreoceano. Se ci guardiamo attorno, i vicoli, le inferriate, sembra un po'. Si può sognare di essere un po' in Havana. Se venite a Cadice, mangiate il cabeglio dell'angelo, cabeglio dell'angel, capello d'angelo, e si chiama così dalla presenza di scorzette di arancia nella confettura interna. Eccezionale.
questo albero del Kapok. Sono sincera, siamo andati a cercare che cavolo di albero fosse. È un albero, a me sembra secolare, è immenso, è bellissimo. Ci troviamo in un giardino andaluso. In tutta l'Andalusia, tutte le città sono disseminate di questi bellissimi giardini andalusi, e prossimamente vi faremo vedere che alcuni di questi sono abitati da, come dire, allegri, colorati, coloratissimi ospiti, non sempre graditissimi. Come Tarifa, anche Cadice si trova sulla costa della Luz. Questo posto, Cadice, questa città, è conosciuta anche per una luce particolarmente brillante. Qui la luce, riflettendosi sul mare, crea dei riflessi argentati sia sulla superficie del mare che sulla superficie delle abitazioni di Cadice. Da qui Cadice è chiamata anche Tassita de Plata, tazzina d'argento. È il momento del cortado, caffè macchiato caldo. Prima di ripartire, facciamo una sosta veloce in concessionaria Yamaha per rimediare a un classico errore da viaggio: lo spray per la catena portatile, che avevo comprato apposta ma che è finito in quel luogo misterioso dove si perdono tutti gli oggetti che si dimenticano al momento della partenza. Un po' come quella storia dei calzini in lavatrice. Già che c'eravamo, abbiamo ingrassato le catene delle moto. È una di quelle attenzioni che possono sembrare dettagli, ma fanno davvero la differenza quando sei in viaggio per tanti giorni. Ora rimanete con me, perché stiamo per arrivare in un posto davvero meraviglioso. Vi racconto una cosa interessante. NordVPN festeggia il suo compleanno, ma ha un regalo per voi. Se acquistate un piano biennale riceverete 4 mesi extra utilizzando il link che vi lascio qui sotto in descrizione. Ma non solo, se vi iscriverete a questa offerta entro il 19 marzo riceverete ulteriori 6 mesi gratuiti. Questo vuol dire 34 mesi al prezzo di 24. Non vi sto parlando di una semplice VPN. NordVPN, grazie allo strumento del Threat Protection Pro, protegge la vostra navigazione bloccando malware, pubblicità e persino quei siti di shopping che sembrano legittimi ma che in realtà sono delle vere e proprie trappole. Insomma, libertà, sicurezza, l'uso nei miei viaggi, l'uso a casa, e l'abbonamento che ho sottoscritto copre fino a 10 dispositivi. Trovate il link in descrizione. Se guarderete questo video dopo il 19 marzo avrete comunque 4 mesi gratuiti extra sul piano biennale. Grazie NordVPN per supportare i miei viaggi, e adesso torniamo a Siviglia. Benvenuti a Siviglia. Ci troviamo nella bellissima Plaza de España. Nel 2018 è stata nominata il secondo luogo più interessante al mondo. Qui vediamo alcuni degli elementi caratteristici di questa incredibile e meravigliosa piazza: gli azulejos delle sue decorazioni, il canale e la pianta circolare. Andiamo a vederla. Molti potrebbero pensare che si tratta di una costruzione antica. In realtà la Plaza de España è stata costruita nel 1914 e i lavori sono stati completati in tempo per l'Expo Universale nel 1929. Aiuto ai cigni. Oh, occhio che non mi becchino, Lo sapete che questa Plaza de España ha un diametro di 170 e un'area, una superficie di 50.000 metri quadrati? Ma non c'è da sorprendersi, perché il centro storico di Siviglia è uno dei più estesi di tutta l'Europa. Stiamo andando verso la zona delle cattedrali.
A Siviglia ci si può spostare anche in tram, come vedete alle mie spalle, ma l'incredibile estensione della ciclovia qui a Siviglia, ben 180 km di ciclovia urbana, fa di Siviglia la città con la ciclovia urbana più estesa di tutta la Spagna. Un passato lungo 2 secoli come città più importante al mondo dal punto di vista dei commerci. Siviglia infatti venne conosciuta anche come porta delle Indie. A fianco della cattedrale di Siviglia c'è anche un archivio dedicato a tutti i commerci con le Indie. Tra le vie di Siviglia nasce anche un'importante amicizia, infatti proprio a Siviglia si conobbero Amerigo Vespucci e Cristoforo Colombo. Alle mie spalle la cattedrale di Siviglia con la Puerta de San Cristobal. Perché la Puerta de San Cristobal? Perché qui troviamo una delle tombe di Cristoforo Colombo. Ma come una delle tombe? Eh sì, perché gli uomini importanti muoiono più volte, hanno più tombe, o forse non muoiono mai. Mi trovo ai piedi della Giralda, la torre della cattedrale. Voi vi aspettereste, come ogni torre, che avesse i suoi scalini, i suoi tanti scalini per arrivare fino in cima, e invece no, niente scalini, ma solo delle rampe. E perché mai? Ma perché il re non voleva attaccare per arrivare fin su ad ammirare il panorama di Siviglia? No, ci saliva a cavallo attraverso proprio queste rampe all'interno della torre. Ci troviamo all'interno del patio dell'Alcazar. Abbiamo imparato da Granada che il suffisso al è di derivazione araba. Ci troviamo in questa fortezza, alle mie spalle c'è la Giralda. La Giralda insieme all'Archivio delle Indie, insieme all'Alcazar, sono state dichiarate patrimonio UNESCO. Alle mie spalle c'è il Guadalquivir, il fiume che bagna Siviglia, e anche l'unico porto fluviale di tutta la Spagna si trova proprio su questo fiume Guadalquivir, che deriva dall'arabo Wadi al-Kibir, fiume grande. Mentre Madrid è la capitale culinaria morale della Spagna, Siviglia batte Madrid numericamente perché circa 700.000 abitanti abitano questa città, dove sono presenti 4.600 locali. Per cui fate un po' voi i conti, c'è un rapporto di 6 locali per singolo abitante. Troviamo nel quartiere di Triana, che è il quartiere dove una volta i gitani che non erano ammessi all'interno delle mura della città venivano confinati, e questo è il bellissimo quartiere, devo dire, di Triana, dove abbiamo approfittato anche per mangiare una frittura di gamberetti e una tortillas de camarones. Ci troviamo nel parco di Maria Luisa, dove veramente vi consiglio di fare una passeggiata perché è ricco di angoli dove riposarsi e godere di scorci veramente stupendi. In questo parco possiamo anche sentire il canto, ma anche il rumore assordante dei parrocchetti, che in passato, non essendo una specie autoctona spagnola,
hanno creato una vera e propria emergenza in città, perché li sentite ma non li vedete, perché il verde del piumaggio si confonde col verde delle foglie dove gli piace danzare, e qui ci troviamo proprio alle spalle della Plaza de España. Il giro di boa di questo viaggio è ormai alle spalle e l'abbiamo fatto proprio in questo episodio. Ma non temete, c'è ancora tanto da scoprire sulla via del ritorno. La prossima tappa? Cordoba, e poi un deserto molto speciale. Restate con me, il viaggio non è ancora finito.